Signori e signori, benvenuti Domo Iodinao, in Fincex abitinumel, stalu insinusiave, inumbinet amorino, seduta spiritica scia berenice srutrea, in alinozze cama, inferno, manassolo, purgatorio, paradiso sinusilgodox, tacana sinè, Isabella Santa Croce, arrivano, dice entreranno, amatemi dice, dice amatemi, dice arrivano, è un suono, ho le parole che cadono come falchi dai vostri volti, tersico, notaride, bambi, dasix in nome eterno, sanossi, in Fince in vita, il coro amorino.